LA PARZELLETTA DI CEFFO Un bambino assiste senza essere visto alla nascita del fratellino Alla sta là e vede l'ostetrica che tira fuori sto regazzino Taglia il cordone umbilicale, lo afferra per i piedi e poi gli dà una bella sculacciata Alla regazzino guaria tutta soddisfatta e gli fa Brava signora, gli ha idea più forte, manca in nota e guarda il dos e la lanfilà La sveglia dei gladiatori, dimensione suona Roma, il ritmo della capitale